Dove mettiamo gli elementi nella ruota? Per chi segue tradizioni pagane o neopagane, la posizione degli elementi può essere un enigma. Questo perché non c'è un unico modo di sistemarli, ma la posizione cambia in base alle tradizioni di riferimento. In questo video ti spiegherò la posizione degli elementi e anche vedremo legata agli archetipi che è in voga nella ruota di Avalon secondo la tradizione del Glastonbury Goddess Temple, che è poi la base anche per il mio lavoro per la ruota delle Dolomiti e che è quindi la ruota che ho scelto come mio punto di riferimento nelle mie pratiche. Lascio per la fine del video il segreto per riuscire ad approcciare tutte queste diversità senza farsi la solita guerra di religione. Vediamolo insieme. Se non mi conosci, sono Laura Ghianda. Ho aperto questo canale non da tantissimo per approfondire le tematiche legate alla spiritualità della Dea, quindi la Teosofia, e la spiritualità radicata, che è la spiritualità del futuro, un paradigma che non ha bisogno di separazioni, né tra corpo e spirito, né tra terra e cielo, né tra alto e basso. Se ti iscriverai a questo canale attivando le notifiche troverai un contenuto ogni settimana per chi non ha paura di pensare fuori dagli schemi. E allora dove li mettiamo questi elementi? Innanzitutto la ruota dell'anno in generale. Per me è una bussola. Che cosa fa questa bussola? Orienta il processo di sacralizzazione della realtà. Perché noi veniamo comunque da una cultura dove questa scissione, il pensiero delle separazioni di cui parlo spesso, ha separato anche l'alto dal basso, il sacro dal profano, giusto? Ecco, sul pensiero delle separazioni è assolutamente importante che tu riesca a vedere prima un video che ti linko in descrizione e anche qui sopra, che ti insegna proprio a capire come funziona questo pensiero delle separazioni, ma anche a concepire un altro tipo di pensiero, che è esattamente quello che serve per capire anche la nostra ruota. Quindi, se questo è uno strumento di risacralizzazione della realtà, la prima cosa che fa è dare un orientamento anche fisico della realtà. E non a caso, nelle varie corrispondenze che ci sono nella ruota, ci sono anche i famosi punti cardinali. Nord, Est, Sud, Ovest, con tutte le varie vie di mezzo. La posizione degli elementi è abbastanza universalmente stabilita nei punti cardinali principali, quindi nel nord, nell'est, nel sud e nell'ovest, piuttosto che sul nord-est, che il sud-est, che il sud-ovest o il nord-ovest. E fin qua siamo abbastanza tutti d'accordo, perlomeno che io sappia. Quello che cambia anche radicalmente è dove mettere la nostra aria, il nostro fuoco, la nostra acqua e la nostra terra. Nelle ruote comunemente più facili da trovare, questa posizione è ruota di un quarto di cerchio, per cui troveremo l'aria a est, il fuoco a sud, l'acqua a ovest e la terra a nord. Nella ruota però di Avalon non è così. E questo ha causato un parapiglia spesso e volentieri, perché iniziava a dire ma com'è possibile? Intanto non sono le uniche due ruote, quella che ho menzionato all'inizio e quella di Avalon, ce n'è molte altre, ce n'è con le posizioni degli elementi totalmente differenti da queste due. Questa di Glastonbury mi sembra di ricordare sia anche nella medesima posizione della ruota di medicina dei nativi americani, o perlomeno la versione che ne è arrivata a noi fino ad oggi, ma ha una ratio che a me piace moltissimo e che è appunto la ragione per cui siamo qua insieme oggi. Allora, da dove partiamo? Da qualche principio base. Il primo è nel movimento della ruota che non a tutti è chiara questa dimensione e che quindi noi dobbiamo immaginare non una cosa statica e ferma, perché altrimenti non ha senso, potevamo anche fare a meno di una ruota, ci bastava la linea che abbiamo già, ma appunto un muoversi, perché la nascondo, attraverso di essa, ok? Questo poi, se tu guardi il video che ti ho citato prima, troverai anche tutte le tappe della ciclicità, dove qui corrisponde la morte, la rinascita, la crescita, lo sviluppo massimo, quindi anche la pienezza col raccolto, però poi anche la decadenza, la morte, la pausa, la soglia tra morte e vita. Qua trovi questo argomento sul video del solstizio d'inverno che rappresenta esattamente questo. Se vuoi te lo linko in descrizione e anche qui sopra, per poi
portare di nuovo alla rinascita. Però di questo non parliamo tanto, torniamo al perché. Allora, una cosa interessante è comprendere che in questo muoversi durante la ruota abbiamo un punto fisso che in Europa è accettato praticamente da chiunque e che è la posizione di Imbolc. Per i comuni mortali della Candelora, la celebrazione che si festeggia ai primi di maggio, che è legata alla dea Brigitte, Brigitte, Brigantia, Bright, Bridi, è sempre lei con tutti questi 1000 nomi, che sappiamo essere anche arrivata fino in Italia, poiché la Brianza pare aver preso il nome esattamente da lei. Ecco, la sua celebrazione era quella di Imbolc e se c'è una cosa su cui davvero siamo tutti d'accordo è che Imbolc si festeggi in questo punto della ruota. Ovviamente è una simbologia, ok? Da questa celebrazione è connessa alla sua dea, abbiamo detto Brigitte, chiamiamola pure così. Qual è l'elemento principale della dea Brigitte? È il fuoco. Per quanto lei sia anche assolutamente connessa alle acque di guarigione, siano moltissime le fonti dedicate a lei comunque è il triplice fuoco ed è il sole in persona, tra virgolette. E anche su questo, su Brigitte, il simbolo solare, puoi trovare un video che ti aiuta a capire meglio e te lo linko sia in descrizione e sia qui sopra. Quindi a partire da questo archetipo, da questa dea universalmente riconosciuta, quello che dobbiamo immaginare adesso è il muoverci in modo sfumato e armonico in tutte queste tappe. Ecco che il fuoco come suo primo elemento richiama la posizione del fuoco fatta, cambio colore, qui ad est, dove per Glastonbury si celebra quindi anche il sole, che adesso inizia a essere bello vispo nel suo ciclo già cominciato, che comincia a scaldare materialmente, fisicamente proprio la terra, e a questo si aggiungono tutti gli altri significati metaforici del fuoco. Questa è la stagione dell'equinozio di primavera e quindi stiamo proprio parlando del fisico ritorno della primavera sulla terra, o quantomeno sul nostro emisfero, e stiamo parlando comunque di una ruota che va collocata in Europa e, parentesi, è di fondamentale importanza legare le pratiche al territorio. Trovo un pochettino fuori di testa la scelta di celebrare il Natale nel mezzo dell'estate con le decorazioni con la neve che si trova per esempio in Australia. Questo perché la scissione è tale che abbiamo cominciato a prendere le feste senza più un legame con la terra, e questo ci porta ancora di più a rinforzare questa scissione. Ecco, in qualsiasi punto tu sia nel mondo, fai in modo che quello che c'è fuori rifletta anche il tuo strumento, altrimenti in questo tipo di spiritualità veramente non ha senso. Quindi qui vengono collocate tutte le varie divinità associate alla primavera, e attenzione adesso cosa accade. Siamo passati a questo fuoco, il fuoco sfuma e arriva a quale stagionalità? Quella dell'archetipo dell'amante. Piccola parentesi, non si tratta dell'amante nell'accezione della cultura moderna, quindi quella o quello che hanno una relazione con delle persone già sposate, eccetera, eccetera, tutte quelle robe là. È una parola molto estesa, significa un'applicazione dell'amore in realtà in tutte le sue forme. Sicuramente anche quello sessuale, ma non solamente quello sessuale. È proprio amante nel senso dell'atto di amare. Detto questo, l'amante va da sé, assolutamente connesso con il simbolismo del fuoco, o connessa col simbolismo del fuoco. E quindi qua abbiamo tutta una sequela di divinità, appunto, su questa energia, sull'amore, eccetera, eccetera, che però, attenzione, quale altra cosa connota in maniera veramente forte l'amore e l'atto di amare? Le emozioni. Ecco così che nella nostra ruota molto fluidamente si passa al legame con l'acqua, che rappresenta simbolicamente tante cose, ma soprattutto le emozioni. Perché le emozioni? Perché riguarda sia il bacino di profondità, diciamo, quindi anche il poter arrivare nelle profondità di sé, ma anche il movimento, il modo in cui le emozioni si muovono, si agitano per poi anche quietarsi. Sono stata chiara fino ad adesso? Quindi l'amante è un misto di fuoco e di acqua nel modo in cui è rappresentata.
Abbiamo quindi poi da qui, che è la stagione del solstizio estivo, e per me c'è anche un legame fisico con l'acqua, perché è l'unica stagione, soprattutto dove vivo io, che mi consente di lanciarmi nei corsi d'acqua naturali, perché tutte le altre stagioni potrei probabilmente rimanerci ibernata. Quindi abbiamo detto parola chiave dell'acqua, emozioni. Quale altro archetipo è legato molto forte alle emozioni? Quello della madre. Anche qua sul materno mi sa che farò un altro video apposta, che nel momento in cui registro questo non c'è, ma se nel caso dovessi aggiungerlo magari ci fico un link che troverai in descrizione a questo punto e non più qui sopra. Però il tipo di materno che si trova qui non è nemmeno questo il materno rigido patriarcale, quello stabilito dalla nostra cultura, quindi sostanzialmente il fare figli, sfornare figli, no, è molto di più. È un materno che si rivolge a tutto ciò che è portare nel mondo qualcosa che prima non c'è e prendersi cura di questa cosa, qualsiasi sia questa cosa. Quindi certamente riguarda anche la maternità biologica, ma riguarda un po' tutto quello che rientra in questa descrizione, sia che sia messo in atto da donne, ma da uomini e anche da persone che non si riconoscono né nell'una né nell'altra cosa. In ogni caso siamo sicuri che tutto questo ha a che fare con un bagaglio di emozioni molto forte, esattamente come lo è per l'amore. Però allo stesso tempo c'è una forte connessione con l'elemento terra, ecco che si colloca in mezzo tra questi due. Perché? Perché appunto portare nel mondo qualcosa che non c'è significa anche portare a manifestazione, che è uno dei significati simbolici più riconosciuti e applicati quando pensiamo all'elemento terra. E poi c'è ancora molto di più. Nel caso della maternità biologica, la terra è anche il luogo delle radici, così come la madre è la radice da cui proveniamo. C'è anche un immaginario che vedremo meglio tra un po' legato al grembo della terra e al nutrimento. Quindi vediamo che c'è una corrispondenza, un legame, un passaggio dall'uno all'altro, tutto molto fluido e armonico. Quindi la terra, che nella ruota di Glastonbury corrisponde all'equinozio d'autunno, che è un periodo dell'anno che invita alla discesa, vedi come tutto torna a discesa, cosa c'è sotto di noi? C'è appunto la terra, e che per questa ragione si avvicina a quest'altro archetipo, quello della crona. Noi potremmo fare un video tranquillamente per ognuna di questi archetipi, ma anche per ognuno di questi elementi, volendo. Crona, che è una parola che è stata mutuata dall'inglese crone e che letteralmente in inglese si può tradurre come megera. Megera è un po' lungo anche. Però è un invecchiare dove però si connota, soprattutto in italiano, anche di significati di sacralità, quindi è la vecchia. La vecchia che poi è rappresentata anche nell'anno, infatti siamo nel periodo tra l'equinozio di autunno e il solstizio invernale. Vediamo che tutto torna e che ha questo forte simbolismo legato a ciò che si taglia, a ciò che declina, ma anche alla morte. E ecco che la morte ha il suo collegamento con la terra, il buio del grembo della terra nelle quali scendiamo, nella speranza poi di ritornare in vita. Una delle ragioni per cui molti dei nostri antenati e delle nostre antenate seppellivano i loro morti in posizione fetale, dipinti di ocra rossa, in tombe a tumulo oppure in vasi o in grotte, comunque tutto ciò che simboleggiava il vuoto nel ventre all'interno del quale avviene la rigenerazione. Un vuoto del ventre che dalla morte passa alla vita, che possiamo collocare nel momento più buio dell'anno, che poi è quello che preannuncia anche la rinascita. Newgrange, la tomba a tumulo famosissima in Irlanda, la camera sepolcrale è alla fine di un corridoio, quindi vediamo proprio l'immagine del canale vaginale, che dà sul solstizio d'inverno, appunto, dove all'alba del solstizio d'inverno, quindi la rinascita, il sole entra e riesce a percorrere tutto il corridoio sepolcrale per illuminare poi di nuova energia vivificante i morti che vi erano deposti. Ed è così che arriviamo anche all'aria, che è il più leggero degli elementi e quindi si connette perfettamente con il gelo del vento del nord che ci spoglia dalle carni. Questa è un'immagine che uso molto metaforicamente, quindi rivela l'essenza di noi, e l'essenza è ciò che rimane anche nelle nostre ossa.
Non a caso la signora delle ossa, la donna osso, è collocata in questa posizione e qui siamo nella soglia tra la morte già avvenuta e la nuova vita, quindi ci spostiamo di nuovo verso la fanciulla e a questo punto l'elemento più leggero, sempre un po' più corposo, sempre un po' più corposo, sempre un po' più corposo. Abbiamo anche la rappresentazione simbolica del modo in cui si crea, perché la creazione è importante, noi siamo compartecipi della creazione come esseri umani. Puoi trovare meglio questo argomento sul mio libro che sto finendo nel momento in cui sto registrando questo video, e se è finito poi te lo metto nel link. Però parla proprio in che modo nella teosofia, nella spiritualità della dea, noi non siamo staccati dalla creazione, la creazione non è avvenuta una volta per tutte all'inizio dei tempi, ma è ancora in corso. Ecco perché abbiamo una ruota che è sempre in movimento e appunto la creazione si fa da un'idea, altro significato simbolico dell'aria, via via con l'alimentazione dell'intelligenza, della passione, del fuoco, delle emozioni, eccetera, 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 fino ad arrivare al portare a manifestazione, alla concretezza. Ed ecco cosa rappresenta nel modo più breve possibile la ruota di Avalon. Il segreto che ti dicevo all'inizio, allora, dobbiamo cambiare forma mentis. Finché andiamo a ragionare con il mio Dio ce l'ha più grosso del tuo, quindi la mia ruota è più cazzuta o ovariuta della tua, riusciamo sempre comunque a cascare su un'applicazione della mentalità, delle emozioni, dello sguardo monoteista in tradizioni che monoteiste non sono, o comunque non in quel senso. Su questo ho fatto un video, se vuoi approfondire, che si chiama appunto che non approcciare i neopaganesimi o la spiritualità della dea come fossero monoteismi, che ti linko qui sopra anche in descrizione. E qua intanto aggiungo solo questo pezzo. Cosa significa tutto ciò? Significa che dobbiamo considerare un po' di più cosa è il principio immanente. Cosa anche su cui trovi un video, non voglio stressarti, però se tu vuoi approfondire quantomeno trovi video differenti e non faccio un video lungo 3 ore, quindi sempre come al solito qui sopra e in descrizione per vedere la differenza tra immanenza, trascendenza o altre modalità. Però fare un pochino più nostra l'immanenza significa che è molto differente la concezione della spiritualità dove il sacro corrisponde col nostro mondo oppure dove è collocato lassù in una dimensione lontana da noi dove c'è una divinità che si arrabbia nel caso noi non applichiamo tutte le cosine come dovremmo fare. Ecco, non è questo. Abbiamo detto la ruota dell'anno è uno strumento, come tale non è una verità assoluta, infatti varia, muta, è nella sua natura di mutare, l'abbiamo creata noi come esseri umani, non c'è il concetto di rivelazione divina che dall'alto ti dice che cosa devi fare o non devi fare, quella è la legge di Dio, tra virgolette. Questo è un altro modello di sacralità. Quindi noi esseri umani abbiamo risposto al bisogno di spiritualità in una miriade di modi diversi, più di 33.000 modi diversi per quello che si sa oggi al mondo, probabilmente molti di più, secondo quello che era la dimensione di significato che noi volevamo anche mantenere, ok? Questo risponde a tutto ciò, per cui uno strumento può essere valido per qualcuno e non valido per altre persone, può funzionare meglio per una persona e non per altre. L'errore enorme di prendere le ruote come se fossero appunto delle rivelazioni dall'alto è che poi fa soltanto scatenare una guerra di religioni tra religioni alternative o correnti spirituali alternative e non ha senso. Bisognerebbe piuttosto fare un po' il contrario. Non tanto lo studio mnemonico di dove metto quella dea, dove metto quell'elemento, eccetera, eccetera, va qui perché se no, e quindi resta tutto una questione di mente, appunto, di performance, come è un po' nei monoteismi, dove se non dici la preghiera con le parole giuste, chissà che cosa ti succede. Ecco, no, qui invece la cosa che più è importante è capire il senso. Quindi tu puoi avere la ruota che preferisci, purché tu riesca a capire in maniera più approfondita possibile il senso del collocare i tuoi elementi, del collocare i tuoi archetipi, perché fai che cosa. Quanto più sarà importante e radicato questo senso, tanto più questo diventerà un simbolo potente per te, altrimenti resta soltanto superficie. Se questo video ti è piaciuto lasciami un like oppure fammelo sapere nei commenti, o se vorresti che approfondissi un argomento in particolare sono ben felice di leggerlo. Spero di trovarti tra le iscritte e tra gli iscritti del mio canale e ci vediamo al prossimo video.